Allora, forza loca, oh che bel passaggino, è quello che ho visto subito E basta Il peggio di quella Adesso la fa lui, adesso la fa lui, vediamo come cacchio è Quella hai fatto a zero Indipendentemente, 63 anni mi spiazza il cuore a tutti Guarda questa, guarda questa Ma figaro, la sua si gira, questo già è un passaggio E qua non è che puoi girare tanto, qua deve stare, figa devi chiuderla E là anche Vai di netto Non deve tornare in piedi La nebbia E che questo, se vieni, ho capito che l'allarghi lì, ma dopo devi chiuderlo il più possibile Perché se no ti passa là dietro Allargati tutto, bravo E adesso tira la diritta Devi passar via pelato, e dopo infatti fa quel lavoro lì Eh, eh, cazzo Era bullo? Ah, non lo so La vedo molto difficoltosa Bravo Guarda, l'ha fatta bene però Molto difficoltosa Eh, cazzo passi qua Devi farla così ma hai rischi di prendere la pedivella Grazie a tutti E' meglio che stavo in prima E' meglio in prima spanti E' meglio in prima tutta Perché tanto vai fuori anche là E' meglio la prima Questo è più facile Lo vedi adesso? Sì, sì Lo dici tu Non l'ho visto come è passato lì Eh, vedi Io ho provato tirando sul piede per vedere se mi passa la pedivella Ci passa pelata Anche Non sarebbe neanche male Ma l'uscita è brutta E' il piede la pirla o no? Ma va a pirla E' questo qua, cazzarola Vedo come si gira là? Sì, sì, no Ma l'ho fatta anch'io sin cima Eh, vedi cazzo Cazzo, quasi quasi Però c'ha ragione Quasi quasi Se lo allunghi un pelino E poi la chiudi dopo Ci ho provato Ho messo giù il piede per un cazzo Ma quello lì potete evitarlo Perché eri già di là L'ho messo giù da ignorante Ma anche quello su là, eh Se l'avevi già fuori il piede Sì, ma là la vedi, eh Là quando sei su La vedi tutta dove devi andare È solo qua che devi stare molto attento Perché là la vedi Eh, vedi Là però è il peso che Eh, non è Ma è questo che mi dà più facile Questo qua che è stupido Dovessi cercare di allargarlo più possibile Devi Hai visto come l'ho copiato con là? Devi arrivar lì senza calma Eh? Come l'ho copiato bene con là? Questo qua che è sì Perché se arrivi stretto così non ce la vuoi Ma no E' troppo presto E ci passa comunque la pedivella, eh Pelata ma ci passa via Devi allargarlo e poi chiudere Non ci passa via Vieni po', vieni in vicino, non fanno a scivolare. Allarga, ti allenga. Vai, tagli tagli tagli. Perché poi da te fai filter. Questo dovrai cro catastrophizzare! Si! Vai, balla ballo! Sto giro lo fai, vedi qua ti allarghi di più, dagli il colpo prima, ma non si poteva scendere di più e fare questo, era più facile Il problema che metti, scappa là, è il momento che gli dai O non la fai appoggiare una ruota Balla, attala dietro qua Non posso farla con questo, non posso farla con questo, è nervoso come una pizze Con la tua non la fai più Allargati Allargati La ruota davanti E se stai vuote ti scivola Andiamo a vedere, è spanti che cosa ha fatto Ma hai salito perfetto, è la giusta Mi piace un cazzo Eh però, il problema è che quando lo fai per puntarlo che ti scappa là, cazzo Non c'è a sento che è così Eh ma non... Perché se ti puoi appoggiare, allora fai scappare poi via al dietro Ma se davanti lo appoggi e ti scappa già via al davanti E non ti... E non ti... E ora è frigaro No, no, non ti... Ma adesso non vi sto qua Ma adesso non vi sto qua No... Eh no, ti scappa giù E ora che non ci sento La scuola è fatta E le spruppi Ritura E non ci sento E io c'è la giusta E é un paio E non ci sento E non ci sento E non ci sento Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.